Che hai cancellato con un gesto i sogni miei Sono nata ieri nei pensieri tuoi Allora, una scelta che non sa le parole Eh sì Facciamo queste che la conoscono tutti Però dovete cantare tutti Anche voi due Vediamo Vediamo Aspettate Tutta cromata Non dire no Non so dire no Non so che ami un altro Ma già ci posso fare Io sono disperato Perché ti voglio amare Non so che mi sono disperato Non so che mi sono disperato E sta tutta città Brava Brava Ciao Grazie Grazie